Siamo arrivati nel bosco, abbiamo trovato ancora la neve dopo tantissimo che l'ha fatta. Si sta ancora sciogliendo, quindi è morbida, si sprofonda come nel video scorso. E non sto cercando un'inquadratura in particolare, sinceramente vedo se riesco a farmi ispirare, insomma, da quello che vedo, anche se qui è sempre un bosco altrettanto fitto come quello del video vecchio, per cui non è facile. Più avanti però forse c'è qualcosa magari che potrebbe stuzzicare un attimo la mia attenzione. Tra l'altro oggi abbiamo deciso di fare gli umili, noi non facciamo un sentiero lunghissimo, così almeno il tempo lo posso impiegare meglio, magari a cercare una composizione piuttosto che a camminare, visto che tanto non arriviamo mai da nessuna parte, io e lei. Quindi è così, insomma, questo bosco dura poco prima che dall'altra parte ci sia una radura e penso che andremo verso quella radura, insomma. Vediamo se riusciamo a trovare qualcosa dentro il bosco. Purtroppo qui nel bosco non sto trovando nessuna inquadratura che possa essere interessante in realtà. Quindi, visto che nel bosco mi sta andando male, comunque adesso vi lascio all'altra parte del video, quella al laghetto di Pietracandella, in cui in realtà qualcosa di carino forse è venuto fuori. Quindi godetevi la visione e poi dopo il video continua. Allora, perdonatemi per l'audio, so benissimo che sentite un sacco di rumore di fondo, purtroppo mi sono dimenticato il microfono lavalier, per cui questo microfono purtroppo quando registra senza appunto il cavo registra troppo rumore, registra a un livello troppo alto. Comunque oggi siamo al lago di Pietracandella e ho deciso di tornare qua perché questo è un piccolo lago da un'enorme bellezza secondo me, in cui c'è questo albero che adesso vi farò vedere. Proprio che cresce sul bordo del lago e si rispecchia nelle sue acque calme. Ho già fatto una foto e ve la lascio qui, così almeno un attimo capite quale sia l'inquadratura che ho intenzione di fare, ma questo giro ho intenzione di fare un po' meglio. Diciamo che la scena, intanto un attimo che faccio la registrazione così almeno voi vedete qualcosa, diciamo che la scena è molto semplice in realtà. Non voglio fare un'inquadratura molto complessa perché forse in questo caso è proprio la semplicità che crea quell'impatto spettacolare che questa foto credo che abbia. Il bello è che oggi è una giornata molto nuvolosa, però ho deciso appunto di fotografare questa scena intima proprio perché almeno il cielo non si vede. Tra l'altro poi questo è un laghetto che è incastonato tra due avvallamenti e anche circondato dagli alberi, per cui l'unico momento di luce che c'è in questo posto è quando il sole è allo zenith, quando il sole è a piombo. Ora, l'inquadratura è molto semplice, come potete vedere. La foto è praticamente tagliata a metà. Nella parte superiore dell'inquadratura appunto abbiamo l'albero, diciamo tutto ciò che è nitido, e mentre la parte superiore invece riporta il riflesso di tutto quello che è diciamo l'albero, il suo sfondo, i colori,
e funziona veramente molto bene, è uno scatto che mi piace tantissimo. Poi in post produzione io andrò anche a modificarlo leggermente, diciamo, cioè vado ad aggiungere giusto qualche punto luce, ad enfatizzare magari la luce in tre angoli, praticamente nell'angolo in alto a destra della fotografia, poi a sinistra a metà, proprio sul pelo dell'acqua, diciamo, quindi sull'estremo margine sinistro, e poi a enfatizzare anche un pelo di luce nell'angolo in basso a destra, di modo che poi si crei tipo questo triangolo tra queste luci che secondo me funziona veramente veramente molto bene. Ora interrompo un attimo qui l'inquadratura, ho messo a fuoco quindi sull'albero che vedevate prima nell'inquadratura, e inoltre userò un diaframma a 11 di modo che la profondità di campo sia abbastanza ampia, così che io non abbia niente fuori fuoco, e la chiusura di questo diaframma, visto che comunque la scena è anche abbastanza in ombra, mi permette di mantenere un secondo di scatto. Questo cosa comporta? Comporta che l'acqua, visto che è molto calma, apparirà veramente veramente molto piatta. Ho cercato di esporre il più possibile la scena, quindi di portare tutti i dati dell'istogramma alla sua destra. Poi in post produzione andrò a diminuire ovviamente l'esposizione della foto in generale per riavere, diciamo, i colori, insomma, il mood in penombra che in realtà è qui. Insomma, io sovraespongo semplicemente perché almeno il sensore della mia macchina fotografica riesce poi a leggere meglio tutti i vari dati della fotografia quando andrò a rielaborarla. Quindi io intanto scatto. Mi raccomando, quando avete delle esposizioni abbastanza lunghe vi consiglio di mettere l'autoscatto della macchina fotografica per due motivi: perché se state facendo un bracketing non dovrete premere 3 volte il pulsante, ma una volta che avrete premuto il pulsante, la macchina fotografica farà i 3 scatti in autonomia. In secondo luogo perché comunque se non avete un telecomandino remoto rischiate di far vibrare la telecamera e quindi avere del micromosso all'interno della fotografia che voi non volete. Anche questa inquadratura che ho trovato potrebbe non essere male. Un attimo che adesso vi faccio vedere la registrazione. Come potete vedere nell'inquadratura praticamente ho posizionato l'albero sul terzo di sinistra, che è un elemento che in realtà spicca molto, poiché comunque è l'unico ad avere un colore diverso in tutta la scena, perché anche l'acqua del lago comunque è abbastanza verde. In basso a destra qua abbiamo il bordo del lago che crea proprio una curva che poi, congiungendosi a quest'altra riva, porta lo sguardo direttamente verso il soggetto principale. Tra l'altro qui ci sono questi rami qua su davanti, che anche questo, se magari in post produzione riesco a dargli quel tocco di luce in più, potrebbe risultare leggermente più visibile rispetto allo sfondo, e anche quello potrebbe diventare poi una linea guida che porta lo sguardo verso il soggetto. Tra l'altro mi piace particolarmente questo foro, diciamo, che si crea tra gli alberi, che potrebbe essere, diciamo, la scusa per fare entrare della luce, poi andare magari ad enfatizzare la luce che passa attraverso quell'apertura tra le piante, insomma. Quindi io adesso interrompo un attimo la registrazione. Come prima penso che utilizzerò un F11, scusatemi, penso che utilizzerò un diaframma 11, un secondo di scatto, eccolo qua, e ISO 200. Quindi mi assicuro che l'istogramma sia più a destra possibile, come prima, e soprattutto vado a correggere l'effetto del polarizzatore. Come vi dicevo nel video che ho fatto riguardo al polarizzatore, mi assicuro che funzioni al massimo delle sue potenzialità attraverso l'uso appunto dell'istogramma, che più torna a sinistra, poiché stiamo togliendo della luce riflessa, più appunto lui sta lavorando.
Quindi c'è modi anche che se vi trovate in circostanze come magari la mia, in cui siete su un lago dove è facile che ci sia della luce riflessa, potreste perdere addirittura qualche stop di luce e quindi dovrete magari andare a calibrare di nuovo i parametri. In questo caso, come potete vedere, il mio istogramma è esposto abbastanza bene. Ci sono delle luci bruciate che sono appunto quelle di quell'apertura in alto a destra della mia foto, però per il resto è tutto abbastanza a fuoco, tutto sovraesposto perché, come vi dicevo, poi dopo in post-produzione ritirerò giù le luci, ma almeno non avrò il rumore nelle ombre, quindi il fuoco è a posto e io direi di scattare. Io ancora la devo imparare questa cosa, che la fotografia paesaggistica non è solo panorami fantastici. Io ho quest'idea in realtà nella mente, perché comunque diciamo che a coltivare la mia passione per la fotografia sono state le foto di Nick Page soprattutto, e altri fotografi magari dell'F4, non so se seguite a lui probabilmente sapete di cosa parlo, che fanno delle foto veramente epiche, molto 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 belle. Però in realtà la fotografia paesaggistica non è quello, nel senso, io non abito in delle zone così spettacolari. Qui la natura è un pochino più docile, è un pochino più smussata nei suoi angoli più acuminati, e quindi mi devo adattare in realtà a quello che ho. E secondo me trovare delle scene intime così è veramente veramente importante, perché comunque ti permettono di portare a casa comunque qualcosa, e la semplicità comunque ripaga sempre, nel senso, questa è una foto che io ho trovato parecchio tempo fa in realtà, forse 1 o 2 anni fa, ma molto spesso torno a fotografarla perché la prima volta tra l'altro ho trovato delle condizioni che erano abbastanza buone, come avete visto nella foto di prima, e quindi ci torno, diciamo, per catturare una foto che sia più bella. Non so se questo giro mi sia riuscito, però insomma il motivo per cui ritorno qui molto spesso è quello. Adesso ha cominciato a piovere leggermente, però visto che la mia amorosa mi aspetta nella macchina adesso vado oltre e sento se c'ha voglia di andare a camminare un pochino nel bosco. Non sto cercando un'inquadratura in particolare, sinceramente vedo se riesco a farmi ispirare, insomma, da quello che vedo. Più avanti però forse c'è qualcosa magari che potrebbe stuzzicare un attimo la mia attenzione. Vai davanti immediatamente. Siamo usciti dal bosco, abbiamo raggiunto la prateria di cui vi parlavo prima e ho trovato sulla cima di questa collina che sto inquadrando un alberello come quello che vedete sullo schermo, e la cosa che mi colpisce di più in questo genere di scene, che è estremamente semplice, è proprio il modo in cui si possa raffigurare questa scena. Per esempio in questo scatto io sto usando diaframma 11, ISO 200 e poi 1/10 di secondo, però io volendo posso scegliere magari di portare al minimo il valore di F, quindi aprire il diaframma il più possibile, calare gli ISO, portarli da 200 a 100 e poi magari chiudere le ombre, chiudere i tempi
fino a che, ecco, l'istogramma non torna più o meno come prima, e scattare. Questa è la stessa foto, con la stessa esposizione, però hanno due profondità di campo diverse. Tra l'altro, essendo una scena così semplice, io posso immortalarla in 1000 modi diversi. Posso usare in questo caso il teleobiettivo, poi dopo monterò il 18-55, c'ho anche il Tokina. Tra l'altro qua in primo piano stanno nascendo i colchichi, perché è primavera, e quindi potrei usare anche loro come primo piano. Però è veramente quasi divertente giocare con le composizioni, perché se no sono veramente infinite. Io potrei catturare questa foto in verticale, la potrei catturare in orizzontale, potrei catturarla più in alto, da più in basso, con focali diverse, con esposizioni diverse. Potrei fare una lunga esposizione magari, se le nuvole dietro fossero un pochino più definite e si muovessero più velocemente, mettendo dei filtri ND sull'obiettivo, io potrei magari ottenere un effetto mosso delle nuvole. Potrei giocarci veramente in infiniti modi. È il momento di tornare a casa e tra un po' forse fa buio. Comunque, allora, sono contento di essere venuto di nuovo in questo posto, perché quell'albero riesce a immortalarlo sempre in maniera diversa. Ci sono 1000 modi per farlo. Veramente ti sbizzarrisci a cercare le inquadrature, cercare le composizioni. Comunque, spero che questo video vi sia piaciuto. Spero di avervi invogliato magari ad uscire di casa e cercare paesaggi intimi, piccole scene che in realtà comunque racchiudono un potenziale veramente incredibile. Cosa guardi te? Grazie per essere arrivati fino a questo punto, e iscrivetevi, lasciate un like, fatemi sapere magari nei commenti qual è la foto che vi è piaciuta di più delle ultime fatte a quest'albero, o anche quelle fatte all'albero al laghetto. E noi ci vediamo ad un prossimo video. Un saluto, ciao ciao!